Preghiera del pomeriggio di giovedì 29 aprile 2021, vespri del giovedì della quarta settimana di Pasqua, festa di Santa Caterina da Siena, Vergine e Dottore della Chiesa, patrona d'Italia. O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Inno. Gesù, che delle vergini sei corona immortale, proteggi la tua Chiesa. Nella dimora eterna ti seguono i sultanti al convito nuziale. Cantano la tua lode, o Figlio della Vergine, contemplano il tuo volto. A gloria delle vergini, accresci in noi la fede, donaci un cuore nuovo. A te, Gesù, sia lode, al Padre e allo Spirito Santo, nei secoli dei secoli. Amen. Prima antifona. Ti ho consacrato tutta la mia vita. Ora, mio sposo, vengo a te, con la lampada accesa, alleluia. Salmo 121. Quale gioia, quando mi dissero, andremo alla casa del Signore. E ora i nostri piedi si fermano, alle tue porte, Gerusalemme. Gerusalemme è costruita come città salda e compatta. Là salgono insieme le tribù del Signore, secondo le leggi di Israele, per lodare il nome del Signore. Là sono posti i seggi del giudizio, i seggi della casa di Davide. Domandate pace per Gerusalemme, sia pace a coloro che ti amano, sia pace sulle tue mura, sicurezza nei tuoi baluardi. Per i miei fratelli e i miei amici io dirò, su di te sia pace. Per la casa del Signore nostro Dio, chiederò per te il bene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti ho consacrato tutta la mia vita, ora mio sposo vengo a te, con la lampada accesa, alleluia. Seconda antifona. Beati i puri di cuore, perché vedranno Dio, alleluia. Salmo 126. Se il Signore non costruisce la casa, invano vi faticano i costruttori. Se la città non è custodita dal Signore, invano veglia il custode. Invano vi alzate di buon mattino, tardi andate a riposare e mangiate pane di sudore. Il Signore ne darà ai suoi amici nel sonno. Ecco, dono del Signore sono i figli, e sua grazia il frutto del grembo. Come frecce in mano un eroe, sono i figli della giovinezza. Beato l'uomo che piena ne ha la faretra, non resterà confuso quando verrà alla porta a trattare con i propri nemici. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Beati i puri di cuore, perché vedranno Dio, alleluia. Terza antifona. Mi ha resa invincibile la fortezza di Cristo, alleluia. Benedetto sia Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha benedetti con ogni benedizione spirituale nei cieli in Cristo. In Lui ci ha scelti prima della creazione del mondo, per trovarci al suo cospetto, santi e immacolati nell'amore. Ci ha predestinati a essere Suoi figli adottivi per opera di Gesù Cristo, secondo il beneplacito del Suo volere. Allode e gloria della sua grazia che ci ha dato nel suo figlio diletto. In lui abbiamo la redenzione, mediante il suo sangue, la remissione dei peccati, secondo la ricchezza della sua grazia. Dio l'ha abbondantemente riversata su di noi, con ogni sapienza e intelligenza, poiché egli ci ha fatto conoscere il mistero del suo volere, il disegno cioè di ricapitolare in Cristo tutte le cose, quelle del cielo come quelle della terra. Nella sua benevolenza lo aveva in lui prestabilito per realizzarlo nella pienezza dei tempi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mi ha resa invincibile la fortezza di Cristo, alleluia. Lettura breve. La sapienza che viene dall'alto è anzitutto pura, poi pacifica, mite, arrendevole, piena di misericordia e di buoni frutti,
senza parzialità, senza ipocrisia. Un frutto di giustizia viene seminato nella pace per coloro che fanno opere di pace. Responsorio breve. Entrano con gioia le vergini alla festa di nozze. Alleluia, alleluia. Entrano con gioia le vergini alla festa di nozze. Alleluia, alleluia. Sono introdotte nel palazzo del re. Alleluia, alleluia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Entrano con gioia le vergini alla festa di nozze. Alleluia, alleluia. Antifona. Sempre tesa alla ricerca di Dio, Caterina viveva unita a Lui, nell'intimità dell'amore. Alleluia. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sempre tesa alla ricerca di Dio, Caterina viveva unita a Lui, nell'intimità dell'amore. Alleluia. Intercessione. Dio, che sceglie l'illetterato e il debole per confondere il dotto e il potente, ha aperto i tesori della sua ricchezza, sapienza e scienza santa, a Santa Caterina preghiamolo. Signore, operatore di prodigi, ascoltaci. Per il bene della Chiesa e della società civile, hai dato a Santa Caterina zelo e franchezza nel denunciare errori e debolezze. Dà anche a noi forza e coraggio contro l'errore e il male. In tempo di profonde lacerazioni e guerre fratricide, ha inviato la Vergine Senese quale mediatrice di unità e riconciliazione. Fa che le forze politiche e religiose convengano fra di loro per il vero benessere dell'uomo e della comunità. Santa Caterina si fece ambasciatrice e avvocata per il ritorno del Papa a Roma. Fa che tutti si sentano attratti verso il centro di unità e di comunione cattolica della fede e della carità. La nostra Santa viveva di te nell'attività e nella contemplazione. Da a tutti di unire al lavoro la preghiera. Hai posto la nostra patrona come stella nel tuo cielo di gloria. Ottenga ai nostri fratelli defunti e a noi un raggio della tua luce eterna. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Preghiamo. O Dio, che in Santa Caterina da Siena, ardente del tuo spirito di amore, hai unito la contemplazione di Cristo crocifisso e il servizio della Chiesa, per sua intercessione concedi a noi, tuoi fedeli, partecipi del mistero di Cristo, di esultare nella rivelazione della sua gloria. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vivi e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen.